Sardegna, Immobiliare Nonne, una villa indipendente a Posada San Giovanni. Ci sono 3 appartamenti, lì siamo al primo piano, un trilocale al primo piano, un bilocale al primo piano, con una veranda in comune per i 2 appartamenti. Siamo al primo piano, 90 metri quadri, i 2 appartamenti. Questo è il bilocale, una villa degli anni 70, tenuta bene nel senso della costruzione, un gran giardino con barbecue di 900 metri quadri. Siamo a 250 metri dalla spiaggia. Ogni appartamento ha il caminetto. Adesso entriamo nell'altro appartamento al primo piano, sala, cucina. Questo si trova al retro della casa, bagno con doccia e un'altra camera spaziosa. Ora scendiamo nel quadrilocale. Ci sono due cancelli per fare 2 entrate diverse con la macchina, quindi la casa si può anche dividere in 2 tranquillamente. L'appartamento di sotto, il quadrilocale, sui 100 metri quadri, con un gran patio super vivibile, molto gradevole per l'estate, che circonda una parte della casa. La cucina, la sala, il giardino. Quindi questo è il cancello. C'è un altro cancello dall'altra parte per entrare nella villa. Questo appartamento ha una grande sala con caminetto, un angolo particolare del caminetto, in fondo la cucina e a sinistra la zona notte, e lì quindi l'accesso veranda. Ci sono un po' da rinfrescare, alcuni infissi, bagni. Questa è la camera con il bagno in suite. Tutta la zona giorno e notte, un'altra ampia camera sempre tutti con la doccia, tutti bagnati alla doccia, e la terza camera è una casa quindi a 250 metri dalla spiaggia. Abbiamo 200 metri quadri di casa in totale, 900 metri quadri di giardino. Siamo a 1 chilometro del centro della Caletta, a 45 chilometri al sud di Olbia, 35 minuti dall'aeroporto. La spiaggia è di sabbia bianca fine con la pineta.